Gentili telespettatori, buona giornata. Vediamo la supermedia dei sondaggi di oggi, domenica 4 febbraio 2024. Fratelli d'Italia perde lo 0-1 al 28,6, il Partito Democratico scende dello 0-1 al 19,2, Movimento 5 Stelle perde lo 0-2 al 16,2, la Lega perde lo 0-3 all'8,5, Forza Italia 7,4% perde lo 0-1, Alleanza Verdi Sinistra guadagna lo 0-5 al 3,9, Azione perde lo 0-1 al 3,8, Italia Viva 3,1 scende dello 0,2%, mentre più Europa 2,5% guadagna lo 0-1, Italexit 1,6, Unione Popolare 1,2, noi moderati 1%, vediamo che il centrodestra al 45,6, centrosinistra 25,7, Movimento 5 Stelle 16,2, Terzo Polo 7%, altri partiti 5,6%. Grazie a tutti e arrivederci, a presto.